Naviganti, visto che si parla di social network. Navighiamo? Naviganti. Naviganti. Però questo è un pezzo che sarà metaforico, però a me piace. Un pezzo, sapete, di uno che non è cugino di nessuno. Ah no? Noi oggi ci siamo ripromessi di non dirlo. Cugino di nessuno, neanche di campagna. Del grande Ivano Fossati, perché adesso ha smesso però... Però quando... Ne ha fatta di strada. Siamo stati naviganti, con l'acqua alla gola, e tutto questo bell'andare, quello che ci consola. E che siamo stati lontani, e siamo stati anche bene, E siamo stati vicini, e siamo stati insieme. Siamo stati contadini, noi due, senza conoscere la terra, E piccoli soldati, senza amare la guerra, Ci hanno mandati lontani, senza spiegarci bene, Che siamo stati male, ma siamo ancora insieme. Grandi corridori, di corse in salita, Che alzavano la testa dal manubrio per vedere, se fosse finita. Preparati alla corsa, e allenati alla gara, E preparati a cadere, e a tutto quello che si impara. Innamorati della sera, innamorati della luna, Conoscitori della notte, senza averne paura. Innamorati di quel fiore, che non vuole mai dire, E bisogna partire, ora è il momento, di mettersi a dormire, Lasciando scivolare il libro, che ci ha aiutati a capire, Che basta un filo di vento, per venirci a guidare, Perché siamo naviganti, senza navigare mai. Applausometro! Grazie! Siamo naviganti senza navigare mai, uno spettacolo. Uno spettacolo!